No, no, fai... dove è la camera? Oddio mio Facciamo di alcuni suoni Eh, vieni indietro, mamma, vieni indietro Ancora? Ma non riesco a prenderla, eh? Ma se brucia la benzina, è difficile che la spendano con la... Ma vieni indietro, perché si esplode davvero, figa Pugliano pezzi ovunque Eh, fai video Occhio, fai indietro, però Vedete quell'autodine Urquodio, sta andando fuoco... Urquodio, fai stare... Ma però ho paura, stare qua, metti carico qualcosa Eh, ma quelli sono fuori, stare lì Che cazzo è qua? Eh, però, eh... Urquodio, guarda, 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 prende Amo! Che cazzo Che cazzo Che cazzo Occhio Ah, vieni, ci ripariamo No, mica che esplode, sì Eh, però, sì, sicuro, è per me Non riescono a spegnerlo, per forza Dove essere il battaglio e cosa lì sotto, dove c'è il motore Sì, sopra il motore Urquodio, ma è lì allora? Certo Ma certo, il battaglio è sopra Che paura Ciao, fermate la gente, metti che passa qualcuno Si sta tirando indietro, si sta tirando indietro Si sta tirando indietro, si sta tirando indietro Non va da lì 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 A parte che magari... Eh, vedi Ma figa, vieni da cazzo Stai ferma, stai buona da cazzo Amo, dove cazzo vai figa Vieni qui Eh, vieni qui, porca puttana Oh Urquodio Via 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 Urquodio Aiuto amo amo Io lo vedo dal vetro No, magari non esplode Eh no, figa Ma figa Che pacco Urquodio No, è vero, non esplode Eh, vediamo, fagli Ma no E tu si vedi tu Non è vero Ah no, da qua si però Ti fa prontare Perciò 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 No, si asfoto no Che cazzo fa quello lì Dai che sto facendo il video Perciò Dici che sto smettendo Urquodio Ma tu non faccia passare giù Il problema è Eh Ci fermano anche figli Ci sono deficienti davvero Poi vabbè ma le non sanno che c'è che brucia Eh però cos'è stai lì a guardare Eh Dio buono Non si vede bene Ma sento quel soffice fa Non fa un po' paura No, spiato No Ma non esplode il cazzo però Sì che si esplodeva No E' altivine Eh, si Ah Da che botto va Questo deve ricrociare la mano No No Non vuole che c'è piatto dentro Urquodio Uh Dopo andiamo a vedere quando si spegne No, no Ma stai la scena uno sbierli E' un pompiere Vedrai Eh per forza Eh si sta segnendo però Sì Mi resta un minuto Ci spieghi che esplodera Sì Ah che cosa Non ci aspettavi Cari Ma cosa Ma questo qua Quella portiera aperta Eh E' arrivato C'è quello che è appiccato dentro Dio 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 Erano le gomme Quelle di così Ah Figa ma a me verrebbe da piangere A vedere la moto La mia moto bruciare così Un mio amico è successo L'ho comprata C'è venuta a fuoco Codio Anche fuori Che depressione Magari questo qua l'avevo appena comprata Non penso proprio Non so se hai visto che moto era Era una Vecchia Vecchia BMW molto vecchia BMW Sì Dove è morta E qua si spegne il tramuto Andiamo a vedere No non andiamo a vedere Anche perché è tossico Cioè è tossico Non è il massimo respirare Una stupperata Cioè è peggio Sì Oddio Uff Sì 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 Cioè È vero Sì Stiamo in un incendio così È malissimo Cioè che ci vedi È vero Interrompo Tanto non esplode Grazie.